Cento anni fa abbiamo iniziato a fare la storia dei liquori. Oggi raccontiamo i sapori ed i profumi con cui siamo cresciuti ed immaginiamo quelli che potremo assaggiare domani. Tra le nostre mani e in quelle dei nostri avi sono passate idee, valori e principi che ancora oggi ci illuminano e ci guidano. Siamo quello che vedete e forse, se guardate bene, potrete vedere in noi un pezzo di storia di questa Italia che più di tutto amiamo quando siamo all'estero a promuovere le nostre terre ed i nostri sapori. Veniteci a trovare, capirete che la nostra è una storia fatta di scelte. La scelta di rimanere artigiani e non diventare industria. La scelta di dare opportunità ai nostri giovani. La scelta di investire sul nostro territorio. La scelta di metterci la nostra faccia, sempre. La scelta di raccontare le nostre origini e la nostra storia, perché da sempre ci rappresentano. La scelta di dire con orgoglio che le nostre donne ci danno e ci hanno sempre dato la forza e la tenacia che serve per credere nei nostri sogni. La scelta di condividere la nostra storia con le persone che da 110 anni lavorano ed hanno lavorato con noi, facendo diventare storia quello che il nostro fondatore, Lionello, aveva già reso grande. La Toscana ci appartiene e noi apparteniamo alla Toscana, con i suoi dolci silenzi e le sue acute risate. Perché di certo tutti possono confermare che al Liquorificio Morelli siamo ricchi di spirito. Benvenuti. Questa è la nostra casa da oltre 110 anni. Grazie a tutti.